Ciao a tutti e ben ritrovati sul mio canale, sono qui con una nuova tutorial. Faremo insieme questa mia nuova creazione, nato dedicata a questo mese, quindi chiama Fiori di Maggio. Spero che piacerà. Ho fatto anche un'altra versione in cui ora dimostrerò con la seconda versione che ho fatto. Ora dimostrerò i materiali che occorrono e iniziamo subito con il tutorial. Per realizzare queste orecchine occorrerà un rivoli da 14 mm, bicono da 4 mm, crescent, ginkgo, tridimensione della Miyuki Rocal, quindi 8 0, 11 0 e 15 0. Naturalmente la base per gli orecchini, un anello è la base. Io utilizzo una numero 10 e filo, come vedete, un filo a Miyuki. Bene, iniziamo con il tutorial. Ok, iniziamo con il tutorial. Come vedete, infilato sul mio filo 24 rocal 11 0. Ora dobbiamo ripassare da dietro in tutte le pelline. Rientriamo in tutte le pelline da dietro. Ok, rientrate delle pelline, come vedete i fili si incontrano. Ora dobbiamo chiudere la lavorazione. Io faccio 2 nodi, quindi facciamo 2 nodi. Ok, chiuso la lavorazione e come vedete sto portando avanti in 4 rocal per nascondere il mio nodino. Quindi andate a inserire 4 rocal. Una volta che avete andato avanti a inserirsi con 4 rocal, andate e tirate bene il vostro filo in modo che il vostro nodo finiscano dentro queste pelle. Quindi una volta che avete nascosto potete tagliare il filo finale dalla lavorazione. Ok, uscendo dalla rocca andate a inserire sul vostro ago 2 rocal 11 0, 2 crescent e 2 rocal 11 0 in questa posizione come vedete davanti da voi. E poi andate 1 2 3, saltate 3 rocal 11 0, quindi andate a inserirsi nella rocal subito dopo la 3 rocal. Quindi iniziamo a tirare poi il filo. Allora, la posizione della crescent, come vedete, dovete trovarla in questa posizione. La parte bombata deve andare a finire verso fuori, mentre la parte curvata deve venire verso interno del vostro cerchietto. Quindi infilate di nuovo le vostre pelline, 2 rocal 11 0, 2 crescent e 2 rocal 11 0. Quindi come prima saltate 3 rocal, andate a inserire subito dopo a 3 rocal e tirate il filo. Aspettate, ok, faccio vedere un'altra volta. Inseriamo 2 rocal, 2 crescent, 2 rocal 11 0 e come avete fatto con la primi due andiamo a inserire saltando 3 rocal 11 0 e inseriamo nella rocal subito della 3 rocal e quindi tiriamo il filo. Ecco, questo dovete andare a completare, inserire queste pelline in tutto giro finché non avete completato inserire la pellina. Deve uscire per 6 volte, quindi dopo avete inserito andate ripassate nella lavorazione. Ok, completato inserire pelline, ripassato nella lavorazione. Ora come vedete uscendo in basso foro nella crescent, ora dobbiamo poi inserire nell'ago il seguente pelline
un 15 0, 3 rocal 11 0, un 15 0, quindi andremo a inserire sempre nel basso foro della crescent. Ora inseriamo di nuovo la seguente perline. Ecco qua, un 15 0, 3 rocal 11 0, un 15 0. Andremo a inserire uscendo da basso a basso fuori, foro nella crescent. E andate a completare e inserire in tutto giro a seguente perline. Anche questo passaggio completato è come vedete uscendo dalla seconda rocca della 11 0. Ora andate a inserire sul vostro ago soltanto un rocca 11 0. Uscendo dalla seconda rocca andate questa volta ad inserirsi con l'ago in alto foro della vostra crescent. Uscendo in alto foro della crescent prendiamo un rocca 11 0 e andremo ad inserire nella seconda rocca della nostro 11 0 e tiriamo il filo. Ora uscendo dalla seconda rocca andremo a inserire un rocca di nuovo, andremo a inserire in alto foro, in alto foro nella crescent. E come vedete questa va avanti così finché non abbiamo inserito un rocca in tutto il giro. Quindi prendo un rocca e vado a inserire in alto foro nella crescent. Ecco, e come vedete esce fuori poi dopo 5 rocca. Questo serve per completare la nostra incastonatura, quindi andate a completare e inserire un rocca a tutto il giro. Ok, completate anche questo passaggio e come vedete una volta che avete inserito la vostra lavorazione si era curvata meglio. Ora dovete andare a prendere il vostro rivoli da 14 mm, quindi andiamo a applicare al centro della lavorazione. Applicate al centro della lavorazione andate e iniziate a ripassare il passaggio che avete fatto adesso, quindi in 3 rocca che dobbiamo rafforzare la incastonatura. Quindi puoi stringere, quindi andate, vedete, ripassando curva anche ancora meglio sopra la crescendo sopra i rivoli, quindi andate a ripassare nella lavorazione. Ok, anche questo è completato, ripassate anche nella lavorazione, quindi abbiamo incastonato la nostro rivoli. Ora continuiamo la lavorazione intorno, quindi uscendo dal centro della rocca, dovete comunque voi uscire nella vostro 15 0, dopo 11 e dalla 15 0. Dovete uscire così, nella 15 0. Ora andremo a inserire sul nostro ago 3 15 0, 1 8 0 e 3 15 0. Uscendo dalla 15 0 andate a inserirsi nella 15 0, nella 11 0, ma poi dovete uscire anche dal centro della rocca. E applichiamo sopra la lavorazione. Ora uscendo dal centro riportiamo in basso per uscire nella 15 0 e tiriamo il filo. Ok, inseriamo di nuovo 3 15 0 8 0 3 15 0 e come prima uscendo dalla 15
andate a inserire ora nell'altra parte, nella 15, 11 e uscite da centrale dalla 11,0 e quindi da centrale invece andremo a riscendere nella 11 e nella 15,0. Ecco, come vedete questa lavorazione va completato in tutto giro, quindi andate a completare, inserire le vostre pelline. Bene, inserite le mie pelline uscendo ancora al centrale della 11,0. Ora dobbiamo, una volta che è completato, dovete portare uscire dalla 11 della 15,0, ma così, cioè dovete uscire da dietro, perché la lavorazione ora comincia da dietro. Quindi uscendo da 11 dovete anche inserirsi subito della vostra crescent. Se trovo il foro, eccolo, della crescent. Quindi usciamo anche dalla crescent e tiriamo il filo. Ok. Uscendo dalla crescent andremo a inserire ora le seguenti perline. Ok, ora dovete inserire sul vostro ago un 15,0 a vostro gem duo, o gem duo scusate, ginkgo, un 11,0, i 8,0 e un 11,0, quindi portiamo fino giù alla lavorazione, rientro nell'altro foro, nella ginkgo, quindi tiro filo. Ora prendete un 15,0 sul vostro ago e direttamente dovete andare a inserirsi nella crescent. Ecco, della crescent e tirate il filo. Ora andremo di nuovo a inserire le seguenti perline. Ora inseriamo invece un 15,0, un ginkgo e 3 rocal 11,0. Quindi di nuovo porto giù alla lavorazione e rientro nell'altro foro nella ginkgo, tiro filo e inserisco un 15,0 su ago e andremo ad inserire della crescent. Ecco qua e tiro il filo, fatto tanto di non accastrarli, ecco qua, e tiro filo. Allora la seguente intorno della pellina sarà come qui, questa inserito così perché qui verrà inserito a nostro base per gli orecchini, quindi qui inserito un 8,0. Bene, il resto verrà invece col tutto a 11,0, quindi faccio vedere un'altra volta uscendo dalla crescent, inseriamo un 15,0, un crescent e 3 local 11,0, quindi inseriamo di nuovo la seguente perline, quindi portiamo fino giù a lavorazione, entro anche nell'altra foro nella ginkgo, quindi inserisco un 15 e vado ad inserire direttamente nella crescent e tiro il filo e tiriamo il filo, ecco qua. Questo verrà inserito così tutto il giro, quindi andate completate a inserire la vostra ginkgo. Ok, inserite le mie ginkgo, io adesso non lo ripasso, ma voi ripassate nella lavorazione. Ora dobbiamo risalire, quindi entro nella 15,0, nella ginkgo,
e dobbiamo risalire con l'ago. Bene, ora che abbiamo risalito dovete attraversare anche nella prima 3 della rocca, quindi dovete uscire dalla 11,0. Ok, uscendo dall'11,0 dovete inserire la seguente pellina: 3 11,0 e un 15,0, quindi dalla 11,0 che troviamo in alto dovete andare a inserire nella vostra 8,0. Ora, uscendo dall'8,0, inseriamo al contrario un 15,0 e 3 rocca 11,0. Andremo a inserire in alto sempre a 3 rocca 11,0. Quindi ora, uscendo dalla rocca, continuiamo a inserire ora 3 rocca 11,0 e un 15,0 e andremo a inserire nella 8,0 e questa va avanti così finché non abbiamo completato inserire le nostre pelline in questa seguente. Quindi dalla 8,0 per salire inserite al contrario partendo un 15,0 e 3 rocca 11,0 e andate a inserire in alto nella 3 11,0 e questo va avanti in tutto il giro, quindi andate a completare e consiglio anche di ripassare nella lavorazione. Bene, inserite le mie pelline e ripassato anche nella lavorazione e uscendo adesso, come vedete, verso su nella per ultima della 11,0. Quindi andremo a inserire su ago un 15,0, un bicone da 4 mm e un 15,0 e andremo a inserire in questo modo come inserendo ora, quindi inserendo adesso con l'ago, vedete, nella ultima 11,0 in cui ora attraversiamo anche nella 8,0, quindi tiro il filo, ora risalgo nella 15,0 e anche nella 11,0 e tiro il filo e da qui invece andate a inserire così già questa moda avete ripassato anche questa lavorazione nella 15 e nella bicona e nella 15, ma adesso non inserite nella ultima ma la seconda rocca verso su e quindi dobbiamo attraversare il tutto il resto della 11 finché non siete usciti con l'ago nella rocca 11,0 che si la per ultima. Ecco, quindi inseriamo di nuovo un 15,0, un bicono, un 15 e come prima faccio vedere di nuovo, inseriamo ora nella prima 11,0 qua, nella 15 e nella 8,0 e ora da qui invece risaliamo nella 15, mettiamo il foro e nella 11,0 solo in uno, quindi tiro il filo e ora rientro invece nella 15 nella piccono e anche nella 15 altra 15 e ora andrò
inserire invece qui della seconda rocca. Scusate per il rumore, scusate per il rumore di prima. Mio marito è entrato a casa e sotto di noi fanno un lavoro, quindi sto dicendo, uscendo dalla 15.0 dovete andare inserirsi nella seconda rocca 11.0 e attraversare il resto della rocca finché non siete usciti, poi non qui, ma questa è per ultima. Ecco, a questo modo. Quindi andiamo e completiamo inserire il nostro bicone in tutto il giro. Ecco qua, una volta che avete inserito la vostra bicono in tutto il giro, il vostro orecchino è terminato, non rimane altro di chiudere la lavorazione. Ora inseriamo anche qui poi la base, come ho fatto anche qui, questo è il fratellino. E il vostro orecchino è terminato. Io spero che il tutorial ti sia piaciuto. Vedete, la base va inserita nell'80. Quindi il tutorial è terminato, spero che ti sia piaciuto il mio fiore di maggio. Come vedete, ora abbiamo, scusate che muove la casetta, a 3 versioni. Bene, io vi saluto. Spero di vederci presto, non so quando, ma prestissimo con una nuova creazione. Io vi saluto, un bacio a tutti, un grande abbraccio a tutti Emilia Romagna, se segue questa tutora, un abbraccio a parte mia davvero. Vi saluto e ciao.